Un poligono missilistico, sperimentale, terrestre, aereo e navale, ovvero 12.000 ettari di terra e dalle 2.000 alle 11.000 miglia quadrate di mare della Sardegna di proprietà del Ministero della Difesa. Volo regolare, booster sganciati. Qui hanno sparato di tutto e di più. I propulsori spaziali Zefiro 16, Zefiro 23 e Zefiro 9. I missili Teseo. I missili Marte e Aster. I missili anticarro Milan e Tau. Persino i proiettili e le granate al fosforo. White phosphorus can also be used to block the enemy's vision. E in questo enorme poligono che occupa buona parte della Sardegna orientale si sono dati il cambio per sperimentare armi diverse industrie, tra cui la Oto Melara e la MBDA, collegate a Finmeccanica, e anche società straniere, perché questo poligono lo hanno affittato e secondo dati ufficiali lo Stato ci ha guadagnato 1 milione di euro in 12 anni. Non solo, nel poligono di Quira sarebbero stati smaltiti gli ordini degli ultimi conflitti, rifiuti pericolosi che venivano fatti brillare, mentre mucche e pecore continuavano a pascolare nella zona. Nel 2001 si comincia a sospettare che il poligono possa avere a che fare con le tante morti per linfoma e leucemia della zona, ma le analisi condotte negli anni successivi non riescono a stabilire nessun collegamento tra esercitazioni militari e tumori, fino al 2010, quando 2 veterinari della ASL di Lanusei effettuano controlli negli allevamenti vicino o all'interno del poligono. Ed ecco quello che scoprono. Il 20 febbraio ci dovrà essere la sentenza del giudice per le indagini preliminari e dovrà decidere se gli indagati dovranno essere rinviati a giudizio o no, generali compresi. Se questo succederà sarà la prima volta che in Italia andranno sotto processo le alte gerarchie militari, un processo tutto da seguire. Ma adesso entriamo ancora più dentro la preziosa inchiesta del giudice Fiordalisi e dei suoi uomini, perché lui è andato a vedere anche la situazione dei controlli, cioè se i controlli che sono stati commissionati negli anni a diverse società esterne, anche all'università, dal Ministero della Difesa della NATO sul poligono di Quira, sono stati fatti bene oppure no. Il sospetto è che siano stati fatti male, come ci racconta Raffaella Pusceddu.